Bentrovati in questa nuova edizione... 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 Bentornati ai Mimmi! Bravo! Siamo Team Maliali... Contro Team... Non lo so, non mi sono preparata, io ne bagno... Eh, dai, niente, io ne vado... Rintim Team! Dai, vai in bagno! Forza! Perché prima ci ha cagato Esprit in bagno... Ed Esprit è una merda, letteralmente... Penso alla merda che caga un'altra merda... Doppia puzza! Questa volta la parola la vedrete solo alla fine del match... Così, per rendere le cose un po' più frizzantine... Vai! Siamo pronti per giocare! Oh, vedi... Vai in spostato! Lì! No! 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 Bravissimo! Bravissimo! Sottotetto! Sottotetto! Bravissimo! Mansarda! Solaio! tetto, questo è un sottotetto pavimento tegole se non arrivo con la parola amici arrivare in un altro modo perché sono grassa testa tetto sulla testa è un tetto, gatto, non mi viene soffitto ha soffitto tu pugno soffitto combatti il soffitto combitto tu distruggi combatti effettivamente però yeah io non so se devo mischiare le parole dire il primo da quello soffitto combattimento combatti il soffitto e no allora continua a fare la stessa cosa ma è capibile? sono con io dai scusatemi si si poi è arrivato allora combatti il soffitto ci sono gatto ce la facciamo dai spugna in aria che cazzo gatto però dai ma perché non c'è fai in un altro modo è un modo di merda puoi dire le stesse cose non è facile non dire un cazzo quello che stai facendo tu è un'altra più vera non è vera non è vera ma ormai hanno perso si cos'era? è contro contro il soffitto si ma non puoi combattere contro il soffitto? si cioè si puoi combattere contro il soffitto se lo sto prendendo non mi sto combattendo contro il soffitto io mi sento il soffitto eh si io se lo faccio super difficile non ho problemi Marco canta una canzone canta abbiamo la parola vieni Mario due parole due parole trapanoci desi due seconda parola cinque battici palmo della mano mano trapagliamo? ahahah ahahah i picciani trapano a mano come la fai no trapano a mano eh no ancora vieni me sempre più difficile contro il soffitto e ti maryana e ti maryana e ti maryana e ti maryana mh inibori gatto sul tubo Marco tu due parole uno due due eh sì due parole sì sono già che tre non ho capito specchio, si guarda lo specchio, riflesso, si, non pio, lo specchio non riflette, no, è buio, ehi ehi dovevo vedere quei labiali, lente, ah no vabbè quelli sono occhiali, ok, no allora io ho capito specchio, non è, ho capito occhiali, specchio, si, riflesso, ah no riflesso, ok, solo riflesso, ok, si, occhiali, si, occhiali, non vedi riflesso, è sempre lo specchio, io però me lo faccio, se lo specchio, gli occhiali non funzionano prima, è perché gli occhiali non le fanno vedere riflesso, è quello che l'hai capito, è per lei è fatto, però io non ho capito, no devi arrivare, no non può essere gli occhiali che non funzionano riflesso, no deve essere un'altra parola, sono due te l'ho detto, ma quanto tempo abbiamo perché posso farci vedere in un altro modo? uno delle due è riflesso, una delle due parole, si, è l'altro modo, faccio un altro modo, team è più complicato o no, buon Natale, ma che uno sta male, chiama, sei una lampante, allarme, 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 che palla che dice sempre la cosa è giusta ma sbagliata, che palla, dovrei allarme, si, non ti furto, antiriflesso, oh, allarme, non funziona non funziona riflesso, non riflesso, indovinatevi la fava, dai, no, no, non puoi irritare, ho fatto malissimo, allora, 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 Morelli e te ci capiamo, Morelli, cazzo l'ha indovinata, torna di là, senta, unito, dai, da fuori, sollevare, il cielo, ha cobaleno, albero, con l'acchioma gigante, albero magnifico, se si cacca, so, ombra, se fa l'ombra, che grande fa l'ombra, tu, Tu guarda questo lago, era tipo buono che si fa E QUINDI?! Quindi si fa ombra... Ah, aspetta, magari... Cagli, questo è il mio c***o Il c***o Cagli Mark Scusa, quello è il computer Sedi Sedi Ah, capito Sedi Sedi Sedia Che spazio Non ho una bottiglia sulla te Sono spazio No, un po' indicato È vero E che c***o è stato... Ah, questa è la sedia Puoi sdraiarti nella sedia Dai, non so come voglio capire se no C'è il tuo computer Che c***o stai giocando E la sedia da gaming Oh Gay Sedi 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 Questo è inquadrato Sotto Sotto c'è la scritta Sopra C'è la... La DX Racing La... Non mi ricordo... La... Qua... Gli spacco la faccia se non lo dici Sì Non te lo dico Non te lo dico Non te lo dico Com'era? Ma l'altro sarà un... Una quercia Bravo! Ma questo si ce l'ha di capire Che miseria Che miseria Aspetta... Qualche hanno fatto tutti? L'hanno fatto Sì, infatti sta due a due No, due a uno per una bambina E dobbiamo mettere noi a sedia Che ha perso? E com'è? E' perchè ovviamente L'abbiamo immaginato tutti e due E noi non lo so Ma dai, dacci un'altra modultima La possibilità di redimersi E poi siamo... Adesso prendi Ma una esplita Dobbiamo indovinarla tutti Vai Presto, io non muoio Dai, dai Chi ne dovina prima tra di noi? Dai Vai, esplita Mira, Massimo Dai Due parole Ma devi fare anche a noi comunque Dai sì Due parole Ma dove posso guardare? Dai, sbrigati Due parole Una Pescatore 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 Amo Lenza Aspetta, aspetta Aspetta Peschiera del galbo Pesca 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 Cazzo Padre Pesce E' indicato per dire pesce E' indicato per pesce E' indicato pesce Pesce squall Pesce collana Pesce collare Pesce collare Pesce catena Fatemi fare Pesce dito Pesce spostato Pesce spostato C'è la collana Titanic Pesce guarano Pesce letto Bulgari Ore Svanossi Tiffany Tiffany Bacio Pesce d'orzio Pesce d'orzio Pesce d'orzio Pesce rosso Pesce acopare Pesce argentato Pesce d'orzio Pesce d'orzio Pesce d'orzio Ti maliali Ti maliali Ha vinto E ti maliali E ti maliali E ti maliali Quindi noi ci si vede Nel il prossimo anno Eh si No beh Non è detto Dipendando se c'è una apiera Ciao a tutti ragazzi Si sta scaldando, dobbiamo spegnerla in tempo